Non vanno sin ningun apuro Espazito Ma che cazzo sta finito? Sto a cantare Despazito Vabbè c'ho voglia d'estate Voglia d'estate con Despazito Enrique Iglesias, Despazito, sube me la radio Mi duele il cazzo, mi duele il cazzo Allora c'è Roma e Barcellona, Roma e Barcellona voglio di Vabbè ma arriva a passar tempo Infatti il tempo sta a passà E ti ricordo che i bietti ancora non ce li avevamo Ci vorrebbe un miracolo ci potrebbe E' l'unico che ci può aiutare Don Sandro, dici che ci può far miracolo La idea è su un carneval E il messia già sta arrivando Ti prego dimmi che sto a sognare Ma non sà ma che è successo? Hola Armonitos, mi è venito nella casa del Signore Questo è esagerato col vino rosso a messa, lo dico io. Ma non c'è, ma... Il maschio è un club. Che? Il Messia è strano sotto, si sta chiedendo a Roma. Sta cagando a Roma. Chiedendo, cavron! Barca o Plomo? E chi sarebbe sto Messia? Lionel, il Messia. Don Sandro ha persa la vita, è diventato del Barcellona, non ci posso dire. Si è messo a parlare spagnolo. Ma come cazzo fanno? Fanno un bricadero Manella, spacciandolo per sangria. Quello sta sempre in bricadero. E quello ramassano del giallo rosso. Ma no, serve un'idea più forte, su. Ce l'ho. Gli fanno cantare ai righi Iglesias, grazie a Roma. Ma dove cazzo troviamo i righi Iglesias? Ho capito, però qualcosa devo capare, lo so, preghiamo, fammo una via Crucis. Ah, la devi ritrovare, sapete, no? Si, la via Crucis. Aspetta, ce l'ho. Gli fanno vedere tutta Roma. Vedrai che la fede la riprende. C'è posta. Anche se è righi Iglesias che cantava grazie a Roma era una roba, eh? Si, due sei righi. Ma non so. Questo è il cuore di Roma e dei Romani. Che mi dici? Sua Sagrada Famiglia. Che ricca, che guappa, che linda. Che linda, che linda, che linda. Ma ora che cazzo è questa linda? Ma non so. Staviano la poi non riconosce, dai. Il comodo la rambla. Ora, ora, vamo Gico, vamo, vamo. Ci manca solo che si metta a ballare flamengo. Ma sai, questo non puoi non ricordatevi. Era il nostro campo storico. Claro, chico. Pensate all'entrata del Camp Nou? Ehi, me il nome è Santo Tan. Marcello! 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 Dio, perdonalo perché non sa quello che fa. Dio. Vamo, Leo, vamo, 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 campeon! Vamo, il meglio, il meglio è dios. Il Messia, il Messia, il Messia! Vamo, Leo, golazo! Che passa? Grazie, Roma. I tifosi. La Curva Sud. Fare il capitano di questa squadra è stato un onore. Nascere romani e romanisti è un privilegio. Siete e sarete sempre nella mia vita. Smetterò di porcelarti con i piedi. Ormai il mio cuore sarà sempre lì con voi. Forza, Roma. E' un'impresia rotata. Forza, Roma! Oh, vedi che mi è servito il diploma di elettricista? Si, ma che è per te fa una pippa? Dia. Oh, vedi che mi è sempre tutto. Vedi che mi credo di Foster Lindsay. Grazie a tutti